Al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tu eri ebreo rum, portanches rapo soli paru, obvia vero domino, clamante fericente, osanna in el Celsi. I figlioli degli ebrei, recanti i rami d'olivo, andarono incontro al Signore, acclamando e dicendo, osanna nel più alto dei cieli. Il Signore è la luce che vince la notte. Gloria, gloria, cambiamo al Signore. Gloria, gloria, cambiamo al Signore. Il Signore è la vita che vince la notte. Gloria, gloria, cambiamo al Signore. Gloria, gloria, cambiamo al Signore. Il Signore è la grazia che vince il peccato. Gloria, gloria, cambiamo al Signore.